che bella questa ma fa. Ed eccoci qui a un'ora con Tommy. Quando si bello da me, quando ti pierdi in sai perché, e poi ti sento una parte. Boh, fa disco, boh. No, solo un momento, vi posso interrompere un attimino? Sì. Fatto, finisce su sol. Allora, questa è una canzone che abbiamo scritto insieme. Io un giorno, come tante, gli porto questo brano a casa sua, sopra i quartieri, sono quattro piani a piedi, io queste cose me le ricordo, in questo palazzo poetico, e non avevo il ritornello per scrivere questa canzone che racconta di una strana storia d'amore. Chi è da, diciamo, amici da tanto tempo, no? È un po' come un fratello maggiore per me. E ogni volta che scriviamo un pezzo ci consultiamo. E ne abbiamo già fatto uno in un disco precedente. Ora abbiamo scritto il questa primo disco. Nel mio primo disco, è vero. Primo disco che è stato. È vero. Per me è parte di me, perché l'ho seguito dal primo seme. Ascolto. Poi l'abbiamo passato a Enzo Fonicello che si è occupato della produzione. E poi ti ricordi qualche volta che ero là, dung da. Vabbè, poi non raccontiamo tutto, perché sennò poi. E c'era questa canzone in cui Dario abbiamo scritto il ritornello e. Ed è una canzone che mi piace. La faccio sentire un po'? Dai, un pezzino. Va bene. Andiamo, Tomma. E allora arrivederci, ciao. Ma copello di sta canzone. Ti voglio salutare così, mogando all'occhio di uno solo. La sa che insapore, quando sei bello veramente, quando ti pierdi in sé per te, e poi ti sienti una perdente. Grazie a me ma sempre in carezza, rata sera sotto la luna, sono stata bella pure sì, sono stata una scusa. Mamma, sto un casolino, giro per via, non ti volessi, ma niente là. Perché lui si era confuso con il disco vecchio. È la più grande tortura della scena musicale napoletana, quella giovane che conosco bene. Tommaso, una tortura, una piaga. Ma lo sai anche tu che stai riprendendo in questo momento. È uno stress continuo. Come arenatore, è bassano allora. Luata ma quella, sto squallo. La coppa bella, coppa e carna. Oh, ma ci fatta non fare.